ricordi com'era? Vorrei fare un annuncio. Ah, prima che fai il tuo annuncio del cazzo, appena era andata via la luce, il mio amico Marco era andato in ascensore che se ne andava via e ha detto ti si è rotto il PC al 100%. E tu hai detto se mi si è rotto rompo il tuo. E invece eccoci qua a streamare. Perché sono bravo. Perché sono bravissimo, non bravo. Che cazzo rompevi il mio? Che cazzo rompevo il tuo? Ogni volta che succede qualcosa me la tiri di sopra. Mi gufi le cose, bastardo pezzo di La prossima volta merda. mi sto zitto. Secondo me Non è succederà. vero, non è vero, perché Le prime 4 volte non ho detto niente. L'ho detto questa volta solamente No, perché è diventato un no. meme. Quella del gruppo... Sì, adesso. Anche l'altra volta, uguale identico. Zebados, omnibus, già. Chiudo la live. No, non chiudere la live.